no non dirmi che sono a secco anch'io e mi sa che si è fermato lui ma mi si è fermata anche la mia cioè non è che porti sfiga e io non ce l'ho la riserva secca mi sa che la secca non l'abbiamo fatto tanto è secca e più io non ne ho più e 9 senza luce la mia è proprio mi sa che è proprio secca adesso provo a pizzarla ma questa è proprio secca no no è secca ma cazzo ma beve di più figaro si vai beve di più cazzo in discesa che in salita non ho capito ma eri pieno quando sei partito ero pieno su come cazzo ha fatto a essere secca ma cazzo no no ma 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 no è certa quando non va più così Ah, cazzo, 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 cazzo. Sì, c'è un cazzo qua, eh? Aspetta! Hop! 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 Aspetta! Sennò non ci vedo! Eh, vaff... Bravo! Ma cazzarola, oh! Arrivo! Boh! No, sennò non vedevo niente! Cazzarola, oh! È proprio vero che bisogna sempre portarsi dietro tutto! C'è un cazzo da fare! No, ma è secca, eh? È secca, secca, secco! Ma guarda te! È secca, picchia! E' vuota! È vuota! C'è un cazzo, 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 cazzo... Ci sono, ci sono, stavolta ci sono! No, perché prima cazzo avevo il pezzo di salita io! Ok, devo fare ancora 10 minuti! No, 10 minuti! No, 10 minuti! No, magari il Vito ce n'è lì ancora, eh? Di benza? No, no! Ti ha finito la benzina! Io! Io! 9 minuti siamo al furgone! Ah, buon, basta! Sei in discesa, basta! Va bene! Si arrivi giù proprio! Basta! Un minuto sia giù! Ah, siamo qua! Basta! Basta! Guarda l'acqua che lo vedi qua! Oggi sei andato di lì alla tua sinistra! Sì, ma io guardo solo la cosa bella di sto sentiero, che non l'abbiamo fatto in salita, Figaro! Cosa è venuto su? L'unica cosa bella è quella! È venuto su di Spini! Stavo, appunto! Ma cosa è venuto su veramente? È un mese che non uscivo, ma fa paura, non vedi più il sentiero! Eh? Quindi, Spampi, eh, Spampi, tu sei senza benzina! Sì, ma se siamo arrivati, scusami! Sì, siamo arrivati! Sei in discesa, che ci frega! Sì, ma non vedi! No, se c'ho davanti lui! Sì, ho portato due litri! Quante ne hai portati di benvene? Due litri io! Perché la mia? E la mia si vede che beve anche in discesa, che cazzo! Vabbè, o che l'ha fatta dentro in un'altra moto! O che ho sbagliato moto, cazzo! A parte Mari, adesso la prendo nel culo il figlio! Sì, però se... Vabbè, ormai il vito è andato, quindi... Se andava avanti a me? No, è che se andava avanti il vito o stava dietro, faceva un po' più di luce! Quasi! Arrivo! Sì, sì, vai! Aspetta! Non ci vedo più! Aspetta! Non ci vedo più! Aspetta che sono al buio! Ok! No, non ti so appiccicato proprio al culo, ma devo starti appiccicato per forza! perché se no... Boh! Sì, sì, vai! Tanto se non ci vedo più ti grido! Andre no! І, poi, aspettaremmo you persistence! Vai, vai! qua uno davanti uno di dietro bravo se stai di dietro così ci vedo andiamo a lavorare porca trota Sampi porta più benzina e meno batteria la prossima volta la telecamera va ancora quella va si vedo la civiltà vedo la civiltà vedo l'inquinamento vedo l'inquinamento vedo il traffico visto che la benzina era giusta era perfetta no giusta ah povero noi che due press del cazzo che siamo no ma veramente che ritorno però in definita precisa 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 oh no per me c'è qualcosa che non funziona ma è strano che è il montese è maligno hai capito no cioè non è possibile no ma poi lui col col ci siamo persi a lui con il beta 4 tempi non gli andava più la moto il severino non c'aveva più la luce è figa da te porca zia basta eh l'ultima volta